Sedia gaming da 70 €. Affare o fregatura? Vediamo. Starts to roar. The lion that wakes the wave, but through it we are brave. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You are not alone, we are family. Hold me, let's escape all this reality. Ok, sedia montata. Dunque, ci ho messo circa 15 minuti a montare la sedia. All'interno della confezione troviamo tutti i componenti della sedia, ci sono le viti per montaggio e una chiave brugola per stringere le viti. Quindi non servono, diciamo, attrezzi particolari per montarla, è già tutto compreso nella confezione. È abbastanza facile da montare. E per quanto riguarda la sedia ci sono 3 regolazioni, una in verticale su e giù, che si può utilizzare la leva qui per andare su e giù, poi si può inclinare così. In più sotto c'è un polmello che si può girare per quanto riguarda la durezza della sedia. E per quanto riguarda invece il materiale è finta pelle e plastica e finta pelle. A vedere così sembra abbastanza robusta. E invece per quanto riguarda la seduta è abbastanza morbida e magari nel tempo non lo so se si armorbidisce ancora di più, ma penso di sì, ma quello ve lo farò sapere più avanti. E invece per quanto riguarda le misure, la sedia pesa circa 15 kg. Io sono alto 1,75 m e peso circa 90 kg. E come state vedendo, dietro lo schienale non è abbastanza alto per me, e quindi diciamo che non riesco ad appoggiare la testa se dovessi appoggiare la testa. Che ne so, se magari non vorrei guardare un film, per me questa sedia qui sarebbe scomoda. Quindi per me è una grossa pecca questa qui, però diciamo che magari giocando al computer o comunque
lavorando davanti al computer, diciamo che solitamente non appoggio mai la testa. E niente, diciamo che come seduta è abbastanza comoda. La colorazione ho scelto nero grigio perché si intona bene con il mio computer, che ho fatto anche questo bicolore nero grigio. Come avevo detto all'inizio, l'ho pagata 70 euro. La marca è Song Mix, il modello è OBG38BG. Sul sito ufficiale non l'ho trovata, spedita e venduta da Amazon. Per quanto riguarda le altre colorazioni, costano 10 euro in più, non ho idea per quale motivo sia così, ma il nero grigio è quello che costa di meno. Poi mi pare che ci sia il nero bianco, il nero blu e il nero rosso, che in tutte le altre colorazioni costa 80 euro. Come prime impressioni, diciamo che l'unica pecca che ho trovato al momento è quello dello schienale, che non è abbastanza alto, però per il resto diciamo che per 70 euro non ci si può aspettare chissà che cosa, ecco, non si possono avere grandi pretese. Poi magari nel corso del tempo si vede più avanti quanto durerà questa sedia, anche se comunque penso che, essendo fatto con materiale economico, non penso che duri tanto, ecco. E niente, adesso magari nel frattempo vi ho fatto scorrere delle immagini per quanto riguarda la sedia e per quanto riguarda anche l'intonazione con il computer, che per me era abbastanza importante, anche perché magari prendere un altro colore secondo me non aveva senso. Cioè magari scegliere una sedia di colore nero blu o nero rosso secondo me non aveva senso, perché la mia postazione poi è di tutt'altro colore, quindi non si intonava. E niente, se vi può interessare dateci un'occhiata magari sul sito di Amazon se volete prendere una sedia economica, però come ho detto, se siete abbastanza alti ve la sconsiglio. Io sono alto 1,75 m e se siete più bassi ben per voi e va benissimo sta sedia, ma se siete più alti lasciate perdere, perché qui dietro la testa praticamente non c'è niente. E ok, penso di aver detto tutto, ci vediamo alla prossima. Ciao ciao!